Buonasera. Quest'oggi vi leggo una bellissima poesia di Umberto Barbarani che riguarda la Prima Guerra Mondiale. Acqua in gelo acqua. Ecco i giorni di gran caldo che l'Essiore scappa ai bagni. Quei del Giasso fa guadagni e le angurie batte saldo. Uff, che stofego, gli si senta fino all'ombra de un capel. E col sol che brucia in ciel va a remengo la polenta. Acqua in gelo, acqua! Crepa i muri sui portoni, scuote il lustro dei ottoni, gli braseri, i marciapiedi. Sì che gli uomini più fiacchi, galeale in fondo ai tacchi, come i servi del caffè. I signori più sicuri, tien tappa finestre scuri, pisolando sul sofà. Rusa i veri dei saloni na fanfara de mosconi. Nel silenzio di sta. Acqua in gelo, acqua! La ninetta mesamata, coi brassini a raso l'osso, dalla sé che l'ha desfata, l'ha sugado fin nel posso. Con un tappeto sulle spalle, con slancio d'un pompier, la fa i salti per le scale, smanigando un gran bicchier. Acqua in gelo, acqua! Acqua in gelo! Ma sta fiamma, che scioppetta drento al cor, che mi tira e che mi chiama verso il santo tricolor. Non è acqua, non è giasso, che smorza via il calor. Qua una sciabola che masso, che divento un gran valor. Acqua in gelo, acqua! Ma la nina coi sobasi, un altro fogo va in pisar. Resta in casa, magna e tasi, che si vecchio da copar. Vien qua in brasso, no guardarme, che son brutta, no tentar. Bum, bum, don, don. Ecco l'allarme, no lasciarme, no sigar. Le cornette in fondo al vicolo, le fa un son che n'impressiona. Siamo in mezzo a un gran pericolo, è la fine de Verona. Nelle caneve segrete, tutti in fasso alla imprevista. Boom, la bomba, aiuto il prete. Le andà giù dal farmacista. Manco mal che in testa tomba par da viver nel buttier. Boom, Madonna, un'altra bomba. Le andà giù dal formaier. Passa un secolo di anni che si ciappa e reumi e tossi. Ma per aria che italiani, che fa un ron che se conosce. Siamo salvi, fora dal martirio. O Dio Signor, quanto tempo e dopo ancora durerà lo sto terror? Don, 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 don. Ecco il rengo traditor. Gran miracoli si vede, da non dirli neanche in cesa. L'è una forza, una sorpresa, l'è un don don che si crede. Non è il rengo del consiglio che fa crescere la polenta, ma una musica portenta che ne manda in visibilio. Don, don, don. Core, gambe, senza piombi, respiremo du polmoni, alle ale dei colombi, se espresona dalla tor. Sotto il sol degli ombrelloni torna in moto la balanza e ci ha perso la baldanza dalla spina al buon umor. Don, don, don. Viva il rengo traditor. La fontana di Verona pisa forte che la suona come un globo de cristal. E i tramvai che la sabella tira a man la campanella che i parmati in carneval. Giù dai porteghi del ghetto, con le ceste e col careto, torna i sengali al marcà. Le barchette coi gelati, le morose coi peccati, l'acqua in gelo col mistrà. Grazie per l'ascolto e scusatemi per gli errori. Spero che vi sia piaciuta. È una poesia che riguarda la Prima Guerra Mondiale e l'anno in cui è stata scritta è stato il 1916, appunto, proprio nel bel mezzo della guerra.
e con tutti i pericoli che ne riporta, appunto. Grazie per l'ascolto di nuovo.